Davide Riondino Il tempo è scaduto Ciao Mi spiace Ma guarda volentieri Devi farla tu Devi farla tu Vieni che ti porto lontano Tra coraggio e paura Per un'avventura Nella nuova terra E c'è chi già sa dove devi andare Caprali e gregari e coltelli E compari come in guerra Qui non si vive bene E le prigioni sono campi di battaglia Ditte a mia madre che voglio tornare in Africa Sono precipitato Chissà dove E viene giardini in fiore di Catania Bella che protegge amori Giovinezza e musica Vanno come i lupi Vanno come i cani Vanno a cercare in branco Delle vittime Qui Non si vive bene Ogni violenza brucia E non si dimentica E non si dimentica Ditte a mia madre che voglio vivere libera E sono precipitata Chissà dove Chissà dove Passano i consigli commerciali Gli incettivi statali Si ripetono uguali Litanie d'inverno Cadono i sottosegretari Caporari e gregari Qualche re si ammala Tutto resta fermo Qui Non si vive bene L'indifferenza è un campo di battaglia Sul palco di Sanremo Anche i muti Cantano E siamo precipitati Chissà dove Chissà dove Chissà dove Bravo! Vedi che lo sai fare questo Cal miseria Provenza Che Fli Che Che Re Che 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 Grazie a tutti.